stampa. Cosa c'è di meglio? Cosa c'è di meglio che cominciare la giornata con tanti titoli chiari, espliciti, e con dei giornali che sfogli volentieri. Dici, ah, che bello girare le pagine, il profumo della carta. Questa è la vera rassegna stampa di Radio Libertà. Buongiorno da Sammy Varin. Buongiorno a chi sta pucciando il biscotto nel caffè latte, questa visione è così bella la mattina, senza fretta soprattutto. Invece noi giornalisti alla fine siamo sempre di fretta, anche quando non c'è fretta siamo di fretta. Dovremmo curarci, imparare un po', ecco, dai registi come Francesco, che sta proprio con il filtro va su e giù, quasi una roba erotica, perché sta preparando la tisana. La tisana, quale hai scelto allora alla fine? English breakfast. Ah, ragazzi, cioè mica roba padan breakfast, English breakfast, perché ci si dà una certa importanza. Era finita la padan breakfast. Lo so, è quella più richiesta. Cosa vuoi? Qui al nord si beve padan breakfast e quando finisce la padan andiamo con l'English. Sì. Buon mattino da Sammy Varin, come state? Spero tutto bene. Se va male, tranquilli. Ora vi tiro su io il molare, cari dentisti all'ascolto, perché è una rassegna stampa Slurp, piatto ricco, micifico. Pensa che oggi sono arrivato un'ora prima. Sei scemo, no? Davvero, no? E ho scoperto che se arrivi un'ora prima è inutile che pensi di fare la rassegna stampa, perché non ci sono ancora i giornali. Quindi è inutile, Sammy Varin, devi arrivare per forza alle 6, perché prima delle 6 il rischio c'è che manca qualcosa. Il buongiorno si sente dal Varin e dai vostri messaggin, perché questa è l'unica rassegna stampa in cui potete entrare in diretta in qualunque momento, inviando il vostro messaggio WhatsApp al 340 6709 659. Dopo le 9 di questa mattina avremo anche modo di sentire le vostre telefonate in diretta, chiamando il numero fisso 0292947222. E naturalmente salutiamo gli amici che ci seguono sulle piattaforme più varie e variegate. Siccome ci bloccano spesso sui social, chissà perché, ci trovate un po' dappertutto, ormai da anni, su Facebook, su YouTube, cercando Radio Libertà, ma anche sulla pagina Facebook di Lega Salvini Premier. E quella non ce la bloccano mai, chissà perché, ha più di 1 milione di follower e non si ferma mai. Potete scaricare l'applicazione di Radio Libertà sul vostro cellulare, anche questo è un sistema per non perderci mai. Potete andare sul sito radiolibertà.net, in queste due ultime opzioni c'è anche la TV, quindi potete vedere il faccione di Sammy Varinone e potete vedere tra poco i titoli dei quotidiani. Chiaramente, se siete in giro in auto e non volete utilizzare i vostri gigabyte, basta schiacciare DAB sul vostro cruscotto e scoprite che Radio Libertà si ascolta tramite onde picciu elettromagnetiche in tutta Italia. Si schiaccia DAB, vi appaiono tutti i nomi delle radio, cercate in ordine alfabetico Radio Libertà e scoprite che ci potete sentire tranquillamente senza utilizzare internet. Allora, è inutile dirlo, ode al Fatto Quotidiano. Ode al Fatto Quotidiano che noi non prendiamo mai in considerazione, leggiamo la prima pagina, ma perché è distruttivo verso il governo, è riuscito nel suo intento non di distruggere il governo, ma almeno di provarci. Tutti i siti internet, tutti i quotidiani questa mattina hanno la notizia che riguarda la grazia alla Minetti. Il ministero scarica sui magistrati, attacca, abbiamo i certificati, via nuove indagini. Mattarella scrive a Nordio, supposta falsità. Questo è il titolo del sito del Corriere della Sera. La linea del Colle che rompe il silenzio, se qualcuno ha sbagliato va cercato al ministero, e poi naturalmente Minetti, la storia con Cipriani, la salute del bimbo, i dubbi, le accuse tra Italia e Uruguay. Insomma, gli hanno dato la grazia perché
si stava occupando di un bambino che è malato gravemente, che lei aveva preso in adozione, ma il Fatto Quotidiano, lo abbiamo visto nella prima pagina di ieri, ha espresso parecchi dubbi su questo e anche sul tipo di vita che farebbe lei con cotesto Cipriani. La seconda notizia oggi è bello perché si mettono a fuoco per bene le notizie del giorno. La seconda notizia è il rimbalzo di quella di ieri che riguarda Venezzi, direttrice d'orchestra, all'attacco dopo il licenziamento dalla Fenice. Io bullizzata e offesa per mesi, invisa alla casta, nel Corriere della Sera, cotesta intervista, ma su tutti i quotidiani, tutti. Il Corriere si occupa anche del ritorno in scena di Putin nella veste di mediatore, pacere con le guerre altrui per ringraziarsi Trump. Avremo modo di vederlo, ma non ci interessa più di tanto perché sono i consueti bla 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 e sappiamo poi come va a finire. E poi ci sono altre argomentazioni e per fare cotesta cosa mi sposto sul giornalone.it, che è un sito che vi permette di sbirciare le prime pagine in pochi minuti senza perdere tempo. Vi porto su un altro argomento che mette in risalto oggi Il Messaggero, il giornale di Roma, ha un'esclusiva e volevo sapere da voi se vi può interessare questa cosa o no. A me personalmente sono diviso, cioè da una parte vorrei vedere, dall'altra parte non vorrei vedere. Parliamo della tragedia di Crans-Montana. L'esclusiva del Messaggero oggi, la verità nei filmati visionati dagli avvocati, Italia parte civile con le famiglie. Insomma, si cominciano a vedere questi filmati. Sarebbe proibito farli vedere, ma quanto ci scommettete che qualcuno li mostrerà? Crans, Jessica fugge e spintona i ragazzi, ha acceso lei le candele, virgolettato. Oggi Il Messaggero in esclusiva, così scrive in prima pagina, racconta ciò che si vede in questi filmati. Naturalmente sotto, anche sul Messaggero, Minetti, la grazia diventa un caso. La richiesta di approfondimenti del Quirinale a Nordio, lettera del Colli al Ministero di Giustizia, supposte falsità, requisiti da verificare. La risposta del Guardasigilli, primi esiti in 24 ore e lei, su di me, notizie infondate. Sono diviso io sulla storia di Crans-Montana e la domanda che vi faccio è: voi li vorreste vedere questi filmati? So che c'è quella parte di te che è curiosa di vedere queste brutte, terribili immagini di bambini, di ragazzi che stanno morendo. Dall'altra parte è chiaro che per capire cosa è successo, ora si scopre che c'erano tante telecamere piazzate in questo locale adibito a discoteca e quindi le immagini ci sono e sono inguardabili. Infatti alcuni genitori non hanno proprio voluto vederle. Voi le vorreste vedere? Perché ci faccio su quello che volete, che nel mondo schifoso che stiamo vivendo verranno mostrate. 340-6709-659 per sentire il vostro parere in tempo reale. Sulla Minetti ne stiamo parlando e ne parleremo perché l'intento è chiaramente, da una parte, chi vorrebbe sputtanare il Presidente della Repubblica, e perché no, è serissimo, non fa mai niente di sbagliato, non fa vita mondana, eccetera, e si fa fregare in questo modo dalla Minetti, che insomma già aveva fregato un po' tutti quanti noi, e quando ci eravamo fidati quando fu eletta, mica tanto, c'era sembrato un po' strana che fosse eletta in regione Lombardia, Gniniero con Berlusconi e chissà cosa ha fatto. Adesso riesce addirittura a fregare il Presidente della Repubblica, mettendogli in bocca che sì, lei ha adottato questo povero bambino molto malato e quindi e lui c'è cascato. Dall'altra parte il Fatto Quotidiano vuole sputtanare questo governo perché la palla adesso
passa a Nordio. Sì, è lui che deve controllare bene, perché il Presidente della Repubblica non ha nessun potere di indagine cosa manda ai corazzieri, e quindi se ci fosse stato l'imbroglietto, il Nordio non ci farebbe per niente una bella figura. Infatti, te lo faccio vedere, il Fatto Quotidiano di oggi titola: scandalo Minetti, Mattarella scarica Nordio, caso riaperto, grazia e disgrazia. E c'è Mattarella in mezzo, la Minetti e Nordio. Gli scoop del Fatto: ministro e PG, nuove indagini sui punti oscuri, pratica istruita da Bartolozzi e ora Minetti nega tutto. Voi non gli credete mai al Fatto Quotidiano, e ogni tanto, a furia di sparare, magari ci azzecchi. Chiaro che se non ci azzeccasse neppure questa volta, e basta, facciamo a meno di inserirlo in rassegna stampa. Scherzo. Anche la Venezi, in apertura, in taglio alto del Fatto Quotidiano: Venezi inguaia, addirittura inguaia il centrodestra, sentite qua, che rischia di giocarsi Venezia. Sì, lo sapete che si vota a fine maggio in parecchie città importanti, Venezia, ma anche Lecco, ad esempio, e proprio nella bella zona di Venezia Mestre ci sono tanti bravi candidati del PD che parlano bengalese, che hanno dei nomi che sono tutto un programma. E la novità del giorno è anche questa, signori. Ve l'ho detta, volevo tenervela segreta. Ci sono i candidati bengalesi, già, abbracciati dal Partito Democratico, che sperano di vincere a Venezia tirando dentro i voti di tutti questi immigrati regolari, ci mancherebbe, regolari. Fatto sta, Venezia in guai al centrodestra che rischia di giocarsi Venezia. Perché? Perché Venezi è la direttrice che ha litigato con Felice, tutte queste palle eccetera. Che cazzo c'entra con le elezioni a Venezia? Non l'ho capito. Perché lei è vicina a Fratelli d'Italia e quindi, santa polenta, bisogna avere una fantasia a leggere i quotidiani. Anche qui argomento per voi: 34067096659. C'è chi già mi ha scritto che la Venezia non doveva andarsene, non doveva essere sbattuta via. Chiaro, ha fatto delle dichiarazioni pesanti, diciamo che una che non la manda a dire, insomma, è tutta d'un pezzo, e in questo assomiglia un po' alla Meloni, è vero? Però che cosa avrebbe dovuto fare? Secondo me semplicemente starsene zitta per un po' e cominciare a lavorare, a dirigere con questa bacchetta l'orchestra, e non l'hanno neanche fatta provare, veramente. Dove vado? Vado sul vostro quotidiano di riferimento, prima di tuffarmi veramente nei giornaloni. Il Manifesto, quotidiano di riferimento dei nostri radioascoltatori, come no, titola Cronaca vera e ci riporta sull'attentato a Trump. Notizia che io, Sammy Varin, è quello che fa la rassegna stampa ogni mattina dalle 7:30 alle 9:30, dalle 11 a mezzogiorno, ma io ringrazio i tantissimi che mi seguono anche in differita su Facebook, su YouTube, o scaricano il podcast dal sito di Radio Libertà. Siete in tantissimi e mi emozionate quando vedo le visualizzazioni. Io dico, ma non è possibile, migliaia e migliaia di visualizzazioni per ascoltare questa rassegna stampa. Io dico, ma cioè, e le altre che sono molto più belle, forbite, acculturate, eccetera, probabilmente cercate un prodotto diverso, grande come l'universo, e io vi ringrazio di scegliere una radio di nicchia come Radio Libertà per sapere le notizie del giorno, perché ve le poniamo sul tavolo in maniera diversa, un po' meno drammatica, un po' meno seriosa, e senza approfondimenti culturali di cui non capite un cazzo. Siccome non capisco niente io, penso che anche molti di voi non capirebbero se facessi determinati approfondimenti.
provvedimenti. Bene, anzi male. Il Manifesto oggi parte con cronaca vera e riprende l'attentato a Trump. Sono il vostro amichevole assassino. L'attentatore di Washington incriminato per tentato omicidio di Trump mentre esplode ogni tipo di teoria cospirativa. È vero, sembrava un film, ma è il paese reale dopo anni di veleni versati a forza dentro l'intero ecosistema politico e mediatico. E qui naturalmente oggi sui giornali, ma già ieri in varie trasmissioni, si cerca di capire di chi è la colpa, dell'attentatore o di Trump, che a furia di comportarsi così si è fatto attentare. E quindi la solidarietà gliela diamo, sì, perché si dà sempre la solidarietà a qualcuno che poteva essere ucciso, ma per qualcuno era meglio che fosse ucciso, o soprattutto, questo è uno scherzo chiaramente, se l'è meritato. Cioè ha fatto del male praticamente, e da qua, sai, uno poi allarga la situazione e dice ma allora è giusto anche quello che si sta facendo in Iran, perché anche in Iran non si rispettano i diritti delle donne, si fanno cose terribili, i gay ne fanno di tutti i colori, ma allora è giusto anche l'attacco che c'è stato in Iran, e perché il PD lo condanna? Meditazioni che Sammy Varin vi mette sul tavolo e che voi, se volete, potete approfondire dandomi un vostro parere e scrivendolo a 340 6709 659. Bella così, è una rassegna stampa facile, economica, chiaro, salute, economica fino a un certo punto, nel senso che se andate sul sito radiolibertà.net avete 5 minuti per cliccare in alto a destra, dona ora, sì, c'è il pulsantino, ricordatevi che la nostra radio campa anche grazie alle vostre donazioni e che Sammy Varin, se li fate un bonifico anche di soli 5 euro con scritto per quel rompiballe di Sammy Varin, siamo contentissimi. I soldi chiaramente non arrivano a me, ma arrivano qui in cassa per cercare di acquistare un computer un po' più in grazia, che non vada a manovella e soprattutto che non mi sbatta fuori ogni volta che vado su un quotidiano che non sia di sinistra. E io vado sull'Unità, così vado sul sicuro. Certo, l'Unità si fa sempre una fatica. Anche le polemiche sul 25 aprile, ecco, non ha brontolato nessuno e mi fa piacere. Qui praticamente quasi non le ho trattate in rassegna, sappiate, per me ci sono cose più importanti che ogni anno le solite rotture di palle del 25 aprile. L'Unità chiaramente titola ancora, perché ieri non c'era, fango sul 25 aprile, le polemiche sui cortei di sabato, oggi è martedì, gli errori gravi della polizia, le provocazioni dei filo Netanyahu, l'antisemitismo che non muore. Ecco l'editoriale. No, non è di Sansonetti, è di David Romoli. Sansonetti un po' più in basso. L'Unità già mezzo secolo fa era più liberale della Fenice. E qui naturalmente si torna all'argomento del giorno, Beatrice Venezi e bla bla bla. Di spalla si parla dei migranti, è chiaro, l'Unità è l'unità dei migranti. Se la vita vera dei migranti non conta, si parla di protezione speciale. Sapete che in Italia ne abbiamo di tutti i tipi, sirri, qualunque problema vi diamo una protezione, e poi chiaro rimangono tutti qui a ciabattare e non li si può più sbattere via perché dicono che sono malati, dicono che sono gay, oppure mamma mia, non hanno fatto i vaccini. Signor Giovanna Cavallo se ne occupa oggi sul quotidiano L'Unità. Protezione speciale. Dove vado? Allora, Fatto Quotidiano ve l'ho letto, ormai basta. Comunque dobbiamo ringraziarlo perché oggi veramente su tutti i giornali si parla dello scoop del Fatto Quotidiano che ha inguaiato tutti quanti, dalla Minetti, che era già abbastanza chiacchierata, al Presidente della Repubblica, che se fosse vero ci fa una figuraccia, a Nordio,
che addirittura stanno già per chiedere la sua testa, ma non è la prima volta. Del resto, eccolo là che mi ha sbattuto fuori perché volevo andare sul giornale. Guarda che sei testimone, caro Francesco. Assolutamente sì, ma io non mi arrendo. Io lo so che quando uscirete questa mattina per comprare il pane andrete in posta, farete la coda col marocchino e poi entrerete con aria giubilante, prenderete uno di quei moduli bianchi con scritto conto corrente postale 37671294, lo ripeto 37671294, intestato a Radio Libertà Milano con casuale causale. Contributo volontario, è certo, contribuite a questa radio donando almeno 5 euro che verranno utilizzati per comprare un nuovo computer a Sammy Varin, un computer che sia meno comunista. E io per ribellione vado su Libero. Sì, eccolo qua, riaperta l'indagine in ossequio chiaramente al Fatto Quotidiano, perché ci siamo cascati tutti su questa cosa. Se fosse una presa per il culo per far cadere il governo chiaramente del Fatto Quotidiano, cioè saremmo tutti, dopo cadiamo dalle nuvole. Ma voi credete al Fatto Quotidiano? Gli hanno creduto tutti, forse ci ha azzeccato davvero? Riaperta l'indagine, la Grazia Laminetti finisce al VAR. VAR sta per Varin chiaramente. Libero titola così: il fatto, sospetti sul figlio adottato. Il Quirinale chiede chiarimenti. L'opposizione assalta Nordio e lui bastona. Rileggete i codici. Mario Secchi si occupa di tutelare presidente e guardasigilli, perché altrimenti sì, gli diamo ragione all'opposizione, scusami, ma in centropagina, signori, quello che oggi vi farà saltare sulla sedia o sul letto, se siete ancora a letto, si fa bidibodi buppa parapà. Siete pronti? Gli incredibili volantini di 2 candidati PD. Nel nome di Allah, votate il PD! Oh, è un virgolettato. Ecco l'islamo-sinistra italiana. Marghera, Venezia, guardalo qua, il volantino. Oh, è un arabo un po' strano, quasi cirillico secondo me. Fatto sta che c'è Abdul e Begum. Abdul è uomo sicuramente, Begum sembrerebbe una donna, ma non ci metto la mano sul fuoco. Candidati del Partito Democratico per Venezia Mestre, elezioni del 24 e 25 maggio. Vota PD. Elezioni municipalità di Marghera, a fine maggio si vota a Venezia. Ecco i volantini di 2 candidati PD di origine bengalese. E qui naturalmente ci viene in mente la Cisint e quante liti, perché vogliono costruire moschee non stop e se non gliela fai costruire loro la fanno lo stesso, capisci? E si chiamano abusive, dove si predica molto spesso violenza in lingue che noi non conosciamo, ce ne dicono di tutti i colori, ma adesso tranquilli, perché li potrete votare tranquillamente, e sono entrati nel PD, cosa che noi chiaramente avevamo previsto. Cioè, il passo superiore, il passo prossimo è quello di farsi un partito islamico tutto loro. Ma andiamo pian piano. A pagina 2 di Libero, la Grazia Laminetti rischia di saltare, il Colle chiede verifiche, Nordio dice invece procedura corretta. Ma cos'è successo? Ragazzi? Mattarella chiede al ministro informazioni su quanto scritto dal Fatto, secondo cui la domanda di clemenza si baserebbe su elementi falsi. Il guardasigilli c'è il via libera della procura e smonta le accuse del PD. Fatto sta, è la grazia concessa, scrive Fausto Carioti, lo scorso febbraio da Sergio Mattarella a Nicole Minetti, che già c'era sembrata un po' strana, ex consigliera regionale lombarda, all'epoca molto vicina a Silvio Berlusconi,
è revocabile. Potrebbe essere annullata se dalla relazione che il Ministero della Giustizia sta preparando per il Quirinale emergessero motivi validi per farlo. Il Capo dello Stato vuole vederci chiaro, e il motivo per cui ieri i suoi uffici hanno inviato e reso pubblica una lettera al Ministero della Giustizia in cui si fa presente che al Colle avevano agito su proposta favorevole del Ministro della Giustizia e si chiede di indagare con cortese urgenza, e che cazzo, sulla supposta, che cazzo lo aggiusto io, sulla supposta falsità degli elementi rappresentati nella domanda di clemenza. Fatto sta. Secondo il Fatto Quotidiano, le carte presentate dalla coppia composta da Nicole Minetti e dal suo compagno Giuseppe Cipriani, figlio di Arrigo, proprietario dell'Eris Bar, dai che storie, non tornano. La motivazione umanitaria alla base della clemenza concessa da Mattarella, un bambino abbandonato alla nascita che i due italiani hanno adottato in Uruguay e avrebbe bisogno dell'assistenza della Minetti, sarebbe infondata. Il piccolo, nato nel 2017, avrebbe infatti due genitori biologici, ancorché poverissimi. La stessa testata riferisce che Minetti e Cipriani avrebbero intentato una vera e propria causa contro costoro per ottenere l'adozione. Una ricostruzione non compatibile con la documentazione presentata dalla famiglia adottiva. Dal Colle fanno presente che giudicare la fondatezza della domanda è compito degli uffici del Guardasigilli, e loro hanno soltanto i corazzieri. E allora adesso passa la patata bollente nelle mani del Guardasigilli. Cosa potrebbe accadere? Oh mamma mia, signor, se lo chiedono tutti i quotidiani, perché una roba del genere non era mai accaduta, quindi potrebbe saltare la grazia oppure no. Staremo a vedere, chi vivrà vedrà. Lo sapete, io vi metto sul tavolo la cosa, se poi siete interessati oggi ne parla Libero, ma tutti i quotidiani, ve l'assicuro, troverete qualche cosa di interessante. Altro argomento del giorno, signori, oltre alla Minetti, la Venezia. La Venezia adesso parla e dice: io sono stata bullizzata dalle maestranze. Dopo il licenziamento della direttrice d'orchestra, la Venezia dice così, e Palazzo Chigi nega un intervento per allontanarla dal Teatro La Fenice. Il premier non è coinvolto, Giuli conferma. E insomma, che idea vi siete fatti su questa situazione della Venezia? Avrebbe dovuto resistere, magari parlando di meno, non rilasciando quell'intervista che diceva che insomma in questa orchestra sono tutti amici degli amici, parenti, sono entrati per giri strani. Dire così la verità, un conto è pensarla, un conto è già, insomma, avevano tutti la spilletta per farti andare via. 340 6709 659, ditemi la vostra, sono sempre sul Libero. La rete di Silvia Salis, chi c'è dietro al sindaco che punta a diventare il leader del campo largo? È chiaro che dopo la copertina di quel giornale prestigioso, la Silvia Salis ci piace, è carina, è bella, c'ha charme, e abbiamo capito che in questo mondo di ladri bisogna cercare di apparire. Mamma mia, ne stiamo parlando anche in questi giorni con gli artisti che intervisto. Bisogna apparire, devi essere bello, non importa se sei bello dentro, devi essere bello fuori. Poi magari sei un figlio di puttana tranquillamente, ma se sei bello fuori ti eleggono. Naturalmente non sto parlando di questo caso, ma Silvia Salis comunque è una bella signora, è in gamba, un'ex sportiva, tira il martello ma non come l'altra Salis, e quindi ragazzi potrebbe bagnare il naso a molti, soprattutto alla Schlein, che come appeal è simpaticissima, ragazzi, è una sagoma, ma come appeal magari non è al suo livello. Da Malagò al marito regista Brizzi, che cura la sua immagine sui social, il cerchio magico dell'ex martellatrice conta anche sull'imprenditoria. Tra i politici la spingono i riformisti del PD, e Renzi rapporti freddi. Oggi ne parla Elisa Calessi sul quotidiano Libero.
Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Ve la canto, anzi ve la suono. Ogni mattina alle 8 c'è in onda un pianista. Oggi tocca a Massimo Magni, il ritorno dell'eroe. E siamo un po' tutti eroi, noi che alle 8:04 siamo già belli tosti in giro, in coda. Dai, che ce la facciamo anche quest'oggi. Poi questa è una settimana corta, venerdì 1 maggio, piatto ricco, amici ficco. Bravo Massimo Magni, un pezzo che apre la sinfonia del Cammino 3, il ritorno, l'ultimo episodio della trilogia dedicata al viaggio spirituale di un cavaliere tra avventure, prove e rinascita, un po' il nostro viaggio spirituale che facciamo tutti i giorni. E io ringrazio tutti voi che vi sintonizzate ogni mattina, creando anche gruppi d'ascolto, chi va a bere il caffè insieme al vicino di casa comunista e poi si diverte ad ascoltare il Sammy Varin che fa battutine di qua e di là. Sempre ogni battuta che faccio ha un suo fondamento. Non mi invento niente, qualunque cosa dica mi baso su roba scritta sulla carta stampata di oggi, oppure che mi avete scritto voi al 340 6709 659. E ringrazio tutti voi, come ad esempio Marco da Cassano Magnago, è la patria di Umberto Bossi, dove il grande capo riposa
ma anche la patria di Sammy Varin. Lo sapete, ho selezionato accuratamente una donna, procace, si diceva così un tempo, di Cassano Magnago, appositamente una famiglia leghista e tutto qua, e ho scelto giustamente di sposarmi e andare a vivere a Cassano Magnago. Ci sarà un motivo, è stato un caso. Marco, io oramai sono 15 anni che ho destinato 5 euro in automatico mensili alla nostra radio, ai tempi Radio Padania e poi Radio Libertà. È come non fumare, non bere 4 caffè al mese. Il gioco è fatto, basta volere, non ci sono scuse. Marco, ti faremo un piccolo monumento qui all'entrata di Radio Libertà. Grazie a tutti coloro che lo fanno anche una volta ogni tanto, perché magari mi sentite quel giorno che siete un po' demoralizzati e sentendo Sammy Varin su Radio Libertà magari un sorrisin ve lo riesco a strappare. Ciao Sammy, sicuramente per il caso Minetti ci andrà di mezzo Nordio e non Mattarella, ci scrive Dani. E quelli del Fatto Quotidiano hanno in mente proprio questa cosa, è vero? Vedo che siete belli frizzanti anche su questo argomento, è vero. Cos'è che dice qua? L'importante è che i filmati di Crans Montana li esamini la polizia e faccia giustizia. E lo so, caro Marco, il problema è che poi, lo sai, le procure non si sa come mai poi escono cose, no? E io sono qui che aspetto, vediamo se li mostrano questi terribili filmati, che sinceramente forse è il caso veramente neanche di fare a meno di guardarli, oppure li guardiamo, ci arrabbiamo ancora di più, perché sti svizzeri sono belli gnocchi, l'abbiamo visto, peggio dei bergamaschi delle valli, non mollano, vogliono i soldi, e addirittura i nostri ex amici ci dicono che siamo, cos'è che siamo? Ci arrivo, dai. Sammy, stai leggendo il solito gossip stile novella 2000 del Falso Quotidiano? No, caro ascoltatore, è su tutti i quotidiani. La faccenda della Minetti è il Falso Quotidiano, oggi è su tutti i giornali. Per quello che è Renzi, merita di essere schifato anche dai sinistri. Altra meditazione su Renzi. Voi vi alzate la mattina, è vero? Anche Salvini ha selezionato una donna fiorentina di una specchiata famiglia, peccato condannata e in carcere. Alternativa? Oh, caro Maurizio, alternativa secondo me è che tu giri radio, vai su Radio Popolare, oppure, ma guarda, ci sono radio carine che mettono, che ne so, Radio Birichina, puoi anche fare una richiesta musicale, e fai sinceramente a meno di scrivere queste cazzate, o scrivere a loro, io te le leggo proprio per far vedere il tuo livello di intelligenza, ma va bene così. Ritorno sui quotidiani, stavo sfiorando insieme a voi il quotidiano Libero, perché anche oggi è veramente pieno di emozioni, e la massima emozione vi arriva a pagina 11. A Venezia il PD schiera i bengalesi. Nel nome di Allah, dateci il voto! E aspetta, adesso me lo devi far vedere questo qua. Questa pagina è stupenda. L'islamo sinistra, islamo come amo, sinistra. I Dem che candidano 7 musulmani alle comunali. L'obiettivo? Realizzare una moschea a Mestre. Volantini con inni religiosi, aspiranti consigliere velate e guerra ai bus coi manifesti leghisti. Cioè, noi della Lega non possiamo mettere manifesti pubblicitari. Massimo Sanvito, oggi pagina 11 di Libero, signori. Domanda premessa al PD di Venezia: se uno è italiano e cattolico può candidarsi con voi oppure viene scartato a prescindere? Perché a sfogliare le liste Dem per le comunali in programma il 24-25 maggio sembra di essere stati catapultati in Bangladesh. Ritu, adesso dirò dei nomi che non conoscete, che spero non conosciate mai, non so le pronunce, mi sembra di essere in un altro paese del mondo. Ritu Mia e Kamrul Sayed
per il consiglio comunale, Abdul Mahade e Begum Sumaya per la municipalità di Marghera, Ali Afai per quella di Mestre, Ali Hassain per quella di Favaro, Tanzima Akhter Nisha per quella di Zelarino. 7 candidati, signori, sia per la città che per i vari quartieri, che potranno pescare in un bacino elettorale molto corposo. I bengalesi che possono votare nel capoluogo veneto sono circa 3.000, senza considerare gli altri fedeli di Allah di ogni nazionalità, su tutti i pakistani. E facceli vedere, dai, e fa il bravo, e sì gentile, il regista vi fa vedere la pagina, eccola qua. I volantini che rimbalzano per Venezia, di cui ha dato conto il Tempo, danno la cifra di cosa significano queste elezioni comunali per la comunità che il PD ha deciso di schierare a sostegno del candidato sindaco Andrea Martella, ok? E questi col martello rischiano di vincere, ragazzi miei, candidato sindaco del PD, e noi gli stiamo facendo una bella pubblicità, non voluta, ne parla oggi Libero, ma vi assicuro anche altri quotidiani. La cosa bella è che ne parlano quelli di centrodestra, quelli di centrosinistra no. Sono la prova regina per dimostrare di essere in grado di incidere nella vita politica non in quanto nuovi italiani, ma proprio in quanto bengalesi e islamici. State guardando la radiovisione, è scritto in bengalese il volantino, il santino come si dice in gergo. L'obiettivo dichiarato è la creazione di una nuova moschea sui terreni di un'ex falegnameria di Mestre, tanto che la comunità in questione da tempo sta raccogliendo soldi per far decollare il progetto anche durante l'ultima festa di fine Ramadan. Chiaramente, per fortuna, c'è la Lega, perché se non ci fosse la Lega, ragazzi miei, per il PD ormai essere italiani e cattolici rappresenta un disvalore per essere candidati nelle proprie liste. A parlare così è il vice segretario della Lega, la Silvia Sardone. Nulla contro l'integrazione, ma questa linea, per come si presenta, sembra il riconoscimento di fatto di una separatezza messa in piedi da una comunità che cerca di rappresentare se stessa e non la città di Venezia. Così a parlare il senatore veneziano di Fratelli d'Italia Roberto Speranzon. Fatto sta, signori, che c'è un bel paginone a pagina 11 del quotidiano Libero, ma non soltanto, ed è un altro argomento importante da mettere sul tavolo, perché ribadisco e discoriva, molti di voi non lo sanno, anche chi magari ci abita, ma in molte città si vota il 24 e 25 di maggio. E non vorremmo che vincesse dappertutto il PD, perché la destra se n'è dimenticata. A pagina 15 di Libero, l'ossessione per stampa e sinistra, clima d'odio e attentati sono colpa di Donald. E anche qui domandina del Semmivarina per tutti voi. Di chi è la colpa? Chi ha creato questa atmosfera? È davvero tutta colpa di Trump che ha generato questo odio? O c'è qualcosa d'altro? I giornali italiani, scrive Libero, si dividono tra chi non crede all'attentato, e sono in molti, i famosi gomblottisti, e chi pensa che la colpa sia comunque del tycoon, responsabile del clima d'odio nel paese. Eppure sono stati i leader democratici a incitare alla rivolta. Ne parla Tommaso Montesano facendo gli esempi. Ieri abbiamo letto Friedman sulla Stampa, il lupo solitario non nasce dal nulla, il veleno produce altro veleno. Riotta sulla Repubblica, Trump ha con sé la falange di destra e contro democratici e moderati. Auslander, sì, lo scrittore carinissimo, spiritoso, deliziosa escalation di violenza, un pazzo cerca di uccidere un folle. Tutte meditazioni che lasciano il tempo che trovano, che però si sono riversati su tutti, ma dico tutti, i quotidiani di quest'oggi.
La Svizzera non ci ripensa. L'Italia deve pagare per i suoi feriti di Kranz. Resi disponibili anche per i parenti delle 41 vittime i video agghiaccianti ripresi la notte del rogo dalle telecamere di sorveglianza, gli ultimi minuti di vita dei ragazzi deceduti e i cadaveri ammucchiati davanti ai locali. Paginone sul quotidiano Libero. Solo un riquadro un po' più in basso, con il ministro Salvini che ha fatto visita a Catherine e Nathan. Ridate i figli ai genitori del Bosco. Vengo per ascoltare le deposizioni di una famiglia che non merita altre settimane di sofferenza. Questa è una violenza istituzionale che mi fa rabbrividire. Dura circa un'ora il colloquio che il vice premier Matteo Salvini intrattiene con Nathan Trevaillon e Catherine Birmingham. Palmoli, 2 passi da quel casolare immerso nel bosco, al centro della disputa infinita sulla famiglia neorurale più chiacchierata di sempre. So per certo che i loro bimbi, dopo 5 mesi di reclusione, stanno peggio di quanto non stessero prima. Questa famiglia ha un modello educativo diverso da quello usuale, ma è un reato? C'è violenza, droga, abuso? E qua mi fermo, l'articolo prosegue oggi sul quotidiano Libero, ma per fortuna anche su altri giornali. Un altro argomento carino su Libero, è per quello che lo sto sfogliando in vostra compagnia, si parla delle truffe sul Made in Italy e attenzione, c'è gente molto arrabbiata. Non è una novità che si spaccia per italiano ciò che arriva dall'estero. Con la crisi economica, e lo so, tutti quanti noi siamo tentati di comprare roba che arriva dall'estero se costa meno, ma quando ti imbrogliano dicendo che è italiana e poi invece è fatta all'estero, e lì è una presa per il culo. Si chiama truffa, ne parla anche il quotidiano Libero. Le truffe sul Made in Italy, così il cibo straniero ottiene la cittadinanza. Ieri c'è stata una manifestazione della Coldiretti al Brennero per chiedere più trasparenza. Prodotti esteri diventano italiani passata la frontiera. Attilio Barbieri, mozzarella tedesca già confezionata con tanto d'immagine della caprese, cosce di maiale fresche provenienti da Germania, Olanda, Danimarca, destinata a qualche salumificio della Food Valley emiliana per essere stagionate e diventare prosciutti italiani, bastoncini di merluzzo tedeschi in scatole con le scritte in italiano, kiwi cileni sbarcati al porto di Rotterdam, pollo congelato dall'Olanda, fusti di miele tedesco, pallet di confettura di fragole già confezionata ma senza origine. Sono solo alcuni dei prodotti scoperti ieri dai 10.000 agricoltori della Coldiretti all'interno dei tir fermati dalle forze dell'ordine al Brennero. Il blocco del valico, simbolo per le importazioni alimentari, organizzato dalla Confederazione guidata da Prandini, ha funzionato. Un fiume di prodotti rappresentativo dell'invasione che ogni giorno vede tonnellate e tonnellate di alimenti stranieri varcare i nostri confini per raggiungere salumifici, caseifici, impianti di trasformazione tra i più diversi in tutta Italia per essere lavorati e commercializzati, alimentando inganni che hanno messo in crisi più di una filiera alimentare. Qui mi fermo, ma vi consiglio di leggere o su Libero o su altri quotidiani o in rete quello che sta accadendo. E attenzione, non sono arrivati i prodotti esito degli accordi belli che abbiamo preso con i paesi del sud del mondo e poi anche con l'India. Il bello, o meglio il brutto, o ancora di più lo schifo, deve ancora arrivare. Ed è chiaro che, approfittando del fatto che siamo senza soldi, che tutto aumenta, saremo tentati di comprare queste cose, o meglio, le compreremo. Che ne pensate voi? Farete un po' più di attenzione all'etichetta quando andate a fare la spesa? Da quanti anni che lo diciamo, mamma mia. Adesso più che mai è importante, perché stanno per arrivare schifezze, ma tanto schifezze. 34067 09659. Ho bisogno del vostro responso. Ultima segnalazione da Libero, non può mancare, è l'intervista
bella bella con Mogol. Giulio Rapetti, nessuno capì il mio canto libero. Il paroliere annuncia un'opera in 2 atti dedicata a San Francesco, scritta con Riccardo Cocciante, ma anche un libro, La Rinascita, e si parla del fatto, insomma, che il fatto che lui non si fosse dichiarato di sinistra, che non andasse a fare tutte queste manifestazioni con la sinistra al tempo, mi davano del fascista, ma nel covo di via Gradoli trovarono i miei dischi con Battisti, scrive oggi il quotidiano Libero, intervistando il grandissimo Mogol. Cambio. È tempo del quotidiano La Stampa. Lo so e vi capisco, questi mugugni, signori, ma se questa deve essere una rassegna stampa che vi apre la mente, vi devo far capire anche come ti spunta un fiore in bocca, ci vogliono sputtanare su altri quotidiani. E il quotidiano La Stampa è specializzato in questa cosa. Naturalmente sto scherzando, dai, ci mancherebbe. Anche La Stampa apre in maniera barbosa con Minetti il caso Colle Nordio. Dubbi sull'adozione del bimbo uruguaiano che ha portato al provvedimento di clemenza. Il PG di Milano, nuove indagini. Grazia all'ex igienista dentale. Il Quirinale al Ministero. Supposte falsità negli atti. Verifiche urgenti. D'accordo? Sempre in prima pagina però sul quotidiano La Stampa. Blub, patto di stabilità. Tajani, Salvini divisi, ma dai! Il confine oggi più che tecnico e politico, e si vede tutto nella parola che rimbalza tra Palazzo Chigi e i gruppi parlamentari della maggioranza come una linea di frattura. E quando mai? La Stampa parla solo di fratture. Patto di stabilità. Dietro infatti c'è molto di più. Cosa ci sarà mai? Niente, però oggi La Stampa pompa su questo, ed è chiaro che uno degli argomenti del giorno: sforare o non sforare questo patto di stabilità con il permesso dell'Europa? Prego, signora Europa, possiamo sforare, possiamo fare un po' più di debito pubblico per aiutare gli italiani? E loro diranno no. E allora a quel punto che facciamo? Anche perché non vorrei mettere troppa carne al fuoco, ma 1° maggio su Coraggio, diceva Umberto Tozzi, scade lo sconto delle accise. Siamo nella merda più totale. Ora non voglio fare terrorismo, è chiaro che se volete risparmiare qualche euro conviene fare oggi il pieno di benzina, anche perché qualcuno magari va anche a fare il weekend lungo, chi lo sa. Siamo sul quotidiano La Stampa, coraggiosamente Sammy Varin deglutisce e vi porta a pagina 2. Minetti, la grazia è un caso. Mattarella scrive a Nordio, servono verifiche urgenti. In taglio basso, il cortocircuito dei magistrati di Milano. Verifiche fatte solo in Italia, nessuna anomalia. La Corte d'Appello di Milano, che aveva dato parere favorevole, frena le polemiche, via il supplemento d'indagine. Fatto sta, insomma, che la figuraccia o ce la fa Mattarella o ce la fa Nordio. Uno dei due la fa. Il Fatto Quotidiano no. Se questa è una bufala incredibile, non farà figuracce, ma anzi gli abbiamo fatto una pubblicità della miseria, perché lo scoop è del Fatto Quotidiano. Pagina 3, la contromossa del presidente, e ora il Colle non esclude la revoca. Il Quirinale, di fronte ai silenzi del guardasigilli: non potevamo far indagare i corazzieri. Che spiritosi però, dai, al Quirinale. Scherzi a parte, effettivamente è una roba che non è mai successa prima. Ora si intervistano costituzionalisti di qua, di là. Non era mai accaduto prima che il Quirinale, il presidente, concede una grazia e che poi effettivamente non c'erano le condizioni per avere questa grazia e qualcuno ha imbrogliato. Tranquilli, oggi sulla Stampa, se vi piace il caso della Minetti, troverete pane per i vostri denti. Il Pirellone, Ruby, i processi, la vita sotto i riflettori e il ritiro dorato in Uruguay. Bada ben, pagina 4, signori della Stampa, già, perché poi si va a sbirciare
Ma cosa faceva questa coppia in Uruguay? Una vita un po' particolare, sicuramente c'è sotto qualche cosa. Sì, non è una vita pulita, anche perché Giuseppe Cipriani Junior è il nipote del fondatore dell'Eris Bar, imprenditore nel ramo degli hotel di lusso. E allora niente. E Ruby Rubacuori, vi ricordate? Santa polenta, avete tempo da perdere? Comprate oggi il quotidiano La Stampa, ma nel bene o nel male bisogna parlarne, poi soprattutto le domande e le risposte. Che succede se la richiesta è viziata? Non ci sono precedenti, per cui ma si fa un paginone per dire è un paginone intero. Cambio di nuovo argomento, tranquilli, pericolosamente sulla Stampa, ma perché c'è lo scontro sul patto di stabilità. Salvini che dice dobbiamo uscire, Tajani che risponde no, usiamo il MES. Tajani preso in giro come non mai da Crozza il venerdì sera, lo amiamo, mica Crozza, Tajani, ci mancherebbe altro, però vabbè, anche il Semivarini è arrivato molto prima di Crozza, scherzando che Tajani dice cose assolutamente logiche, normali, che direbbe qualunque bambino se gli fai una domanda, e lui risponde con una naturalezza che veramente ti fa cadere tutto quanto, ma c'ha ragione, però dice delle cose vere e diciamo che sono logiche, che chiunque di voi, se vi faccio una domanda, risponderebbe in quel modo, ed è bello così, lo amiamo così. Schermaglie tra i vice premier, scrive oggi La Stampa, confronto per ricucire. Oggi il vertice a Palazzo Chigi, cautela sullo scostamento di bilancio, Confindustria che dice solo se la guerra prosegue. Il confine oggi, scrive Francesco Malfetano sulla Stampa, più che tecnico pare politico, e si vede tutto nella parola che rimbalza tra Palazzo Chigi e i gruppi parlamentari della maggioranza come una linea di frattura, patto di stabilità. Dietro infatti c'è molto di più, c'è il modo in cui il centrodestra immagina il rapporto con l'Europa, proprio mentre si avvicina al voto sul documento programmatico di finanza pubblica, lo strumento con cui l'Italia si allinea alle regole europee dei conti. La risoluzione che arriverà in aula giovedì non è ancora chiusa, fatto sta che giovedì si deve decidere. Questa cornice, questo documento che comincia a essere una cornice della finanziaria, se usciamo o non usciamo dalle regole europee, e sicuramente il paginone è interessante, quindi il confronto tra Matteo Salvini e Antonio Tajani, che la maggioranza si divide per molte ore, la Lega per tutto il giorno forza il campo, dopo Claudio Borghi, il nostro eroe, lo troverete questa sera, martedì sera, con Antonino Danna. Claudio Borghi ha messo per iscritto la richiesta di inserire in questa risoluzione anche l'ipotesi di abbandono del patto di stabilità. Poi tocca a Salvini, scrive La Stampa, rischiamo il blocco dell'Italia per l'aumento del costo del gasolio, della luce e del gas. E quindi se Bruxelles non permetterà a tutti di investire per aiutare famiglie e imprese, noi chiederemo di poter aiutare gli italiani. Una pressione che irrigidisce gli alleati, scrive La Stampa, e prima del chiarimento dà il là a un ping pong con Tajani, che dice sono assolutamente contrario all'ipotesi di uscire unilateralmente dal patto di stabilità. Qua mi fermo, ragazzi, avete capito il mood dell'articolo. Che ne pensate? Voi che fareste? Aiutereste gli italiani oppure no? Direste basta armi, basta sovvenzionare le guerre, pensiamo agli italiani in questo momento oppure no? A costo di cosa? Attenzione, qui vado, cammino sul filo. A costo di che cosa? 340-6709-659. Lo sapete, questa radio è un pensatoio formidabile, ascoltatissima non solo dai cittadini, ma anche e soprattutto dalla politica. Per cui vogliamo dare qualche idea?
aspetto i vostri WhatsApp. Chiaramente sulla stampa Venezi contro tutti, la direttrice d'orchestra scaricata dalla Fenice non ci sta, motivazioni da chiarire, dagli orchestrali sono stata diffamata, calunniata, offesa e bullizzata. E anche qui chiaramente vi chiedo, voi che avreste fatto? L'avreste buttata fuori oppure no? Di chi è la colpa in questa storia? E adesso, secondo la stampa, traballa anche con la Bianchi. Decisione dopo le elezioni a Venezia. Già, traballa uno, traballa l'altro e a Venezia vince il PD. Vedi come la fa facile la stampa, stupendo. Giro la pagina, ma c'è sempre l'argomento della Venezia. Intervista a Federico Mollicone, che è il presidente della Commissione Cultura, dice si doveva salvaguardare la serenità del teatro, per quello che è stata sbattuta fuori. Stimo Beatrice, ma ha esagerato. Ma aggiunge Mollicone, troppi musicisti fanno politica. All'interno dell'intervista a un certo punto Molly dice che insomma si sa che alcuni di questi orchestrali portano avanti candidati di sinistra all'interno delle coalizioni a Venezia, eccetera. Non lo so se è vero o non è vero, però lo dice oggi il quotidiano La Stampa. Mi devo fermare, sì, a malincuore, perché c'è roba buona oggi sui quotidiani. Tranquilli, ritorno tra pochissimo e tra pochissimo leggo anche i vostri WhatsApp, quindi vai, soprattutto chi non ha mai scritto a questa radio, magari non avete mai scritto un messaggio in vita vostra a una radio, perché cavolo lo dovrei fare? Perché ve lo chiedo io. 340 67 09 659. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Italia raggiunta da correnti più fresche settentrionali, ne consegue un aumento dell'instabilità. In mattinata cielo nuvoloso al nord, con fenomeni sparsi tra Alpi e Prealpi, soleggiato al centro-sud. Nel pomeriggio tempo ancora instabile al settentrione, con rovesci e locali temporali soprattutto in montagna, ma il locale sconfinamento alle pianure adiacenti, poco nuvoloso al centro e bel tempo al sud. Clima più fresco al settentrione. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Una buona giornata da Lorenzo Tedici. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Anche tu da qualche tempo hai quei fastidiosi dolori alle spalle, alle ginocchia, ai gomiti, alle anche e il tuo medico le ha classificate come artrosi? Aiutati attraverso ACEUC2. ACEUC2 è il nostro integratore alimentare a base di collagene nativo non denaturato di tipo 2, quello che aiuta le cartilagini a rigonfiarsi di collagene in modo che le articolazioni non si tocchino e non si sfreghino più. È un prodotto completamente naturale, stamattina in offerta speciale per voi. Chiamate subito 030 68 40 408. Vuoi provare il trattamento di 30 giorni? 35 euro. Vuoi provare il trattamento di 60 giorni? 60 euro. Vuoi provare il trattamento di 90 giorni? 79 euro. Ma se acquisti il trattamento di 4 mesi, 120 giorni di trattamento, un prezzo straordinario speciale per voi se chiamate subito lo 030 68 40 408, dite ho ascoltato Radio Libertà, avete prezzo straordinario, trasporto gratuito e anche uno splendido omaggio. Solo ed esclusivamente adesso, se chiamate subito lo 030 68 40 408. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
Come va? Fa bene la musica. Parleremo alle 11:30, parleremo di musicoterapia. Arriva un medico, il dottor Riccardo Moraca, che qualcuno ricorderà, e ci spiegherà come c'è bisogno di buona musica, mentre la cattiva musica fa male, e fa male anche perché ci rende violenti. Beh, questa è roba buona. Maria Pedano, con il celebre tema di Ennio Morricone dal film The Mission, Gabriel Oboe, rappresenta la principale fonte di ispirazione per questa soprano olandese, la scintilla che l'ha avviata verso lo studio dell'oboe. Si chiama Maria Pedano, troverete le sue composizioni ma anche i suoi canti semplicemente su YouTube scrivendo Maria Pedano e la scopriremo insieme. Le 8:38, vai in cucina a far risotto. Buongiorno, sono Sammy Varin, questa è Radio Libertà, una rassegna stampa sui generis come non l'avete mai ascoltata, una rassegna stampa che si avvale anche dei vostri commenti in tempo reale inviando un messaggio WhatsApp al 340 67 09 659, commenti scritti ma anche vocali, cantati, musicati, e ce n'è uno ad esempio che dice qualcosa sul cursore. Francesco, sentiamo che cosa dice. Ciao Sammy, sono Voilà. Rosy da Monza. Togliere il ballottaggio, va tolto il ballottaggio. Finché ci sarà il ballottaggio la destra perderà sempre. Ecco, il vaticinio di questa ascoltatrice è purtroppo spesso vero. Buongiorno, sforate, almeno lasciate i debiti ai nuovi italiani islamici. Se si continua così, un giorno l'Italia sarà loro. Brava Maria Teresa, ridiamoci sopra, però te l'ho detto, un momento tragico, e se prosegue davvero il blocco dello stretto di Hormuz forse sarebbe il caso di pensare un po' di più agli italiani. La politica nei teatri e nelle orchestre, siamo un paese di pagliacci, ci scrive Silvio. Tajani ha votato quell'incommentabile risoluzione proclamata dalla von der Leyen. Peggio di così non voterò mai il centrodestra con dentro Forza Italia, mai. La speranza, scherzo io, che Forza Italia vada come a volte sembra che voglia fare col PD. Mauro, buongiorno Sammy, buongiorno a tutti i radioascoltatori. Purtroppo Tajani esiste, è vero che esiste, perché esistono ancora degli italiani figli di un socialismo liberal cattolico di matrice craxo-berlusconiana, roba complicata. Per cambiare le cose servirebbe un governo a trazione Lega Fratelli d'Italia. Purtroppo non si arriverà mai a una condizione così favorevole che riscatti anche i nostri desideri di autonomia nel nord Italia, la Lega, e che porti avanti un centralismo patriottico Fratelli d'Italia. Mauro, mai dire mai, ormai siamo abituati veramente, cioè ci manca un governo dei marziani e poi chissà mai che succeda. Secondo me il vicepresidente forzista deve obbedire al padrone che continua nel suo progetto di famiglia della costruzione della propria TV europea. È vera, sta cosa che ogni tanto io guardo il TG5, iniziano a parlare dei cazzi loro, no? E uno dice, ma cosa c'entra sta roba nel telegiornale? Ti racconta la rava e la fava, e il presidente ha detto, ha fatto, e facciamo una TV europea. Robe che le persone normali non capiscono assolutamente. C'è un conto se sei consigliere di amministrazione, se ci lavori dentro, sei cameraman, sei regia, robe che però piace questa cosa, vi piace? Fatto sta, insomma, lavorano per i fatti loro e pertanto non ci si deve scontrare con l'Unione Europea, dice Luciana, visto che questi di Canale 5 di Mediaset lavorano alla costruzione della TV europea, che mi sembrava ci avessero già provato in passato. Mi sbaglio? Ciao Sammy, per quanto riguarda Salvini Tajani, si sa che Forza Italia dalla sua nascita si è sempre comportata così con la Lega, amore e odio. Mamma mia, ma te li ricordi tu i cartelli pubblicitari con scritto Forza Italia? E il bambino che si sporcava della pappa. Mamma mia, che ricordi. Tutti
ci chiedevamo: ma che cosa sta succedendo? Chi è che fa questi cartelli pubblicitari? Era il momento dell'esplosione della Lega e tutti qui a chiederci se non fosse arrivata Forza Italia. Tu dici a questo punto ci sarebbe già la secessione. Esagerato! Un po' di autonomia magari per il nord, per il centro, per il sud, uniti ma all'interno delle differenze e delle responsabilità. Per quanto riguarda invece il caso Minetti, devo dire che purtroppo il ministro Nordio, che stimo molto come magistrato, come politico, non ha quella grinta che bisogna avere, vedi referendum, caso Al Masri, eccetera. Scrive invece Mario. Ancora, Laura Pausini che ferma il concerto, paura sul palco, ha bisogno dell'ossigeno. Oh, sarà vera questa cosa? Ragazzi, io non credo più a nulla, neanche a me stesso. Gas esilarante, scrive qualcuno, eliminiamo la setta televisiva, 4 coglioni disperati che nessuno più guarda o ascolta e ci mangiano lautamente il nostro PIL. Mediaset è il troiaio della Minetti, i Checconen della Rai. Mattia, ti censuro, non mi puoi scrivere queste cose, dai, ma per favore. Marina ha scaricato Meloni, prossimo governo con PD, Calenda e Renzi. Basta, mi fermo ragazzi, ci fanno chiudere. Arrivano giù i gendarmi dell'Unione Europea, ci fanno chiudere ragazzi miei. Ok, vi siete meritati il quotidiano La Verità, così vi tengo calmi. Mattarella che disgrazia, titola così oggi La Verità. Ora si pente della Minetti. Clamoroso dietrofront sulla grazia all'ex igienista dentale. Dopo gli articoli del Fatto, Re Sergio rimette in discussione un proprio provvedimento che i suoi consiglieri avevano difeso a spada tratta. Il Colle scarica su Nordio, la Corte d'Appello di Milano, per noi tutto regolare. Ecco la domanda di clemenza. Ha adottato un bimbo malato e ha cambiato vita. E in prima pagina naturalmente c'è lei, la Minetti. In centropagina si indaga sui 53 milioni bruciati dagli arbitri. Budget federale finito in anticipo, oggi il CONI decide sul commissariamento. Sotto la lente il contratto di Rocchi, 250.000 euro. Nell'inchiesta per frode sportiva che ha terremotato le giacchette nere, salgono gli inquisiti. Sempre sul quotidiano La Verità, bambini ancora separati dai genitori, Salvini va dalla famiglia nel bosco, violenza istituzionale, da brividi. Entriamo all'interno e la frasettina di pagina 2 ci piace molto, perché parla appunto dell'intento di salvare la vita quotidiana degli italiani. La Lega dice via dal patto di stabilità, ma Forza Italia e Fratelli d'Italia frenano. Che ne pensate voi che avete votato Forza Italia o Fratelli d'Italia? 340 6709 659. Li vogliamo aiutare questi italiani? Maggioranza divisa in vista del voto parlamentare di giovedì. Salvini vuole lo scostamento di bilancio. Aiutiamo gli italiani con i soldi degli italiani. Tajani, piuttosto ci sono i 400 miliardi del MES congelati. Carlo Tarallo, la maggioranza di centrodestra, dialoga al suo interno su come fronteggiare la grave crisi economica provocata dal prolungarsi della guerra tra USA e Iran. Diverse le proposte sul tappeto in vista dell'esame parlamentare del documento di finanza pubblica, in relazione al quale giovedì prossimo verrà votata la risoluzione di maggioranza, tra le quali tiene banco quella di uno scostamento di bilancio che consiste nell'aumento del debito pubblico oltre la soglia già prevista. Un'ipotesi caldeggiata in particolare dalla Lega. Noi, spiega all'ANSA il capogruppo del Carroccio in Commissione Bilancio al Senato Claudio Borghi, sabato scorso a Milano abbiamo fatto una manifestazione per chiedere lo scostamento di bilancio. Noto che da quel momento la nostra posizione sta diventando sempre più patrimonio comune del centrodestra e ne sono più che felice. Si tratterà con gli alleati sui contenuti del documento unitario da portare in Parlamento, ma la Lega insisterà
per inserire anche l'abbandono del patto di stabilità europeo, eventualmente anche unilaterale, qualora l'Unione Europea non dovesse dare risposte. Posizione forte ribadita da Matteo Salvini. Uscire dal patto di stabilità lo diciamo da settimane, sottolinea Salvini. Non è una proposta di ieri. Rischiamo il blocco dell'Italia per l'aumento del costo del gasolio, della luce, del gas, e quindi se Bruxelles non permetterà a tutti di investire per aiutare famiglie e imprese, noi chiederemo di poter aiutare gli italiani. Poi, se non lo fanno i polacchi o i portoghesi o i finlandesi, saranno ragionamenti loro. Noi portiamo avanti la richiesta di poter usare i soldi degli italiani per aiutare gli italiani in difficoltà. Che ne pensate? 340 6709 659, anche perché non vorrei rovinarvi la mattinata, signori. Adesso non è che dovete correre subito a fare il pieno, però non sarebbe una cattiva idea. Venerdì scade lo sconto ed è corsa per tagliare ancora la benzina. Il gasolio rischia di superare i 2,3 euro al litro, proprio in questi giorni che era un po' calato anche il gasolio, anche la benzina. Si trovano benzinai e il gasolio lo trovi tranquillamente sotto i 2 euro adesso. Il Consiglio dei Ministri si riunisce il 30 di aprile, sarà arduo trovare risorse da altre sforbiciate ai ministeri. Come si fa? E ne parla quest'oggi il quotidiano La Verità in un mezzo paginone potentissimo, ricordando anche che il prossimo 25 maggio parte un lungo sciopero degli autotrasportatori, che sono tra i più esposti a rincari del gasolio, e il loro fermo rischia di svuotare gli scaffali della grande distribuzione. Alegher. Quotidiano La Verità è altra bella notizia, la ricetta dell'Europa per incrementare il bilancio europeo, aumentarci le tasse. Ne parla oggi a pagina 3 La Verità. Oggi il Parlamento di Strasburgo discuterà l'introduzione di 5 nuovi balzelli destinati a incrementare il bilancio UE: ETS, carbonio, rifiuti elettronici, prelievo sulle grandi imprese e accise sul tabacco. Per l'Italia si tratta di 8 miliardi di imposte in più. Way. Domani, mercoledì alle 9, ve lo dico subito, chiameremo Paolo Borchia, che è il capodelegazione della Lega al Parlamento europeo, e ci dirà fuoco e fiamme, sicuramente ce ne racconterà. Siamo ancora sul quotidiano La Verità. Sono disturbi in antenna. Sforare il 3% da soli è possibile. Evitiamo la trappola tesa da Macron. Giuseppe Liturri ci spiega che è prevista una deviazione temporanea fino a 30 miliardi. Serve l'ok da Bruxelles. La Francia vuole allungare gli eurodebiti. A proposito delle sfide che questo governo potrebbe intraprendere, ne parla quest'oggi il quotidiano La Verità, che con Carlo Cambi, che parla molto spesso, per fortuna, anche su queste frequenze, si parla anche delle mozzarelle. Ad esempio, metà delle mozzarelle campane si fa con cagliate tedesche e polacche. Lo sapevate? Il presidio della Coldiretti ieri al Brennero contro l'invasione di prodotti esteri spacciati per nostri. Anche qui un mezzo paginone interessantissimo che ti spiega come a volte ci sono dei veri e propri furti di proprietà, nel senso che dicono che è roba italiana ma arriva dall'estero, ci scrivono Made in Italy, e quindi è anche difficile non cascarci, perché c'è scritto Made in Italy. Se non dicono che arriva dall'estero questa merce che viene lavorata poi in Italia, puntini. Ancora sul quotidiano La Verità, signori, in taglio basso: Salvini vede la famiglia nel bosco, violenza istituzionale da brividi. Incontro di un'ora con i tre Vajont, il vice premier, i bimbi reclusi stanno peggio. Francesca Ronchine: è una violenza istituzionale che da genitore veramente mi fa rabbrividire. Loro scelgono l'Italia e l'Italia risponde così?
Mi vergogno. Così il vice premier Matteo Salvini ieri è a Palmoli per incontrare i coniugi Nathan Trevaillon e Catherine Birmingham, una visita in primis per ascoltare e mettersi a disposizione, ha spiegato, perché la politica non può fare molto data la vicenda giudiziaria in corso. Invito però tutti a mettersi la mano sulla coscienza. Certo, questa famiglia ha un modello educativo diverso da quello solito. Questo è un reato? No. C'è violenza, droga, abuso? No. Quindi non vengono tolti i bambini che vivono nella cacca con i genitori che rubano, se va bene, e quindi so per certo che i bimbi dopo 5 mesi di reclusione stanno peggio di quanto non stessero 5 mesi fa. Così Matteo Salvini, che ieri è andato a far visita ai coniugi della famiglia Del Bosco. Ancora sulla Verità si ritorna all'attentato, vero o falso? Boh, a Trump. Pagina 9, America violenta. La stampa è indecisa tra il se l'è cercata e il finto attentato. Voi da che parte state? Una via di mezzo non si può? Fioccano pareri di esperti sui frutti dell'odio seminato dai MAGA. In alternativa diventano buone persino le teorie complottiste, signori. Immancabile Francesco Borgonovo su questo argomento. Oggi pagina 9 del quotidiano La Verità, che si candida a essere comprato se uscite di casa per fare 2 passi, se state andando al lavoro e passate da un edicolante. Guardate che faccia ha uno che vende i giornali. Scommetto che non lo vedete da anni. Grazie alla Minetti, Re Sergio si pente e scarica su Nordio. Altro argomento del giorno. Dopo quello della Venezzi, note stonate, la Fenice dovrà chiarire, dice la Venezzi, e la Meloni smonta il Corriere. Il premier smentisce via Solferino sul suo coinvolgimento nella cacciata del direttore, scriveva ieri il Corriere. Giulis intesta la scelta e il sovrintendente ammette: mi è costata, ma la Bacchetta insiste, non ho offeso, sono stata bullizzata. Chiaramente anche qui chiamatelo gossip, non lo so se è gossip, fatto sta che oggi ne parlano veramente tutti i giornali. C'è tempo per Repubblica? Dai, solo 2 minutini. Vado velocemente su Repubblica, vediamo come apre. So curioso. Il quotidiano Repubblica. Grazie a Minetti, il Quirinale contro Nordio. L'apertura di Repubblica. Ma io subito vado a pagina 8 con Tajani Salvini. Lite sui vincoli UE, poi la frenata sullo scostamento. Il leader di Forza Italia chiude alla Lega, assolutamente contrario, aiutare gli italiani, non se ne parla. Dubbi dentro Fratelli d'Italia. Confindustria e sindacati chiedono interventi di spesa per l'industria e i lavoratori. Taglio basso, intervista di Lorenzo De Cicco a Seri. Non siamo Monti per famiglie e imprese, il tempo sta finendo. Attenzione, il governo fino ad oggi ha dato priorità al mantenimento dei conti, ma non siamo certo il governo Draghi-Monti. Punge Armando Siri, capo dei dipartimenti della Lega e consigliere di Matteo Salvini a Palazzo Chigi. Cosa rispondete a Tajani, assolutamente contrario a strappi con l'Unione Europea sul patto di stabilità? Risponde Siri: Tajani, così come tutti i colleghi della maggioranza, sa quanto stanno soffrendo le nostre imprese. Tutti sanno che la proposta della Lega non è ideologica, ma dettata dalle condizioni straordinarie dopo la chiusura di Hormuz. Gli italiani pretendono che l'Europa intervenga con misure forti e concrete prima che si arrivi al collasso. O vogliamo aspettare di somministrare la cura quando il paziente è morto? Qui Parlamento. Oggi, o meglio domani, perché il 25 aprile è domani, sono 81 anni dalla liberazione, una giornata di memoria, una giornata di gratitudine verso chi ha lottato per restituire all'Italia la libertà, la democrazia, la pace, la tutela delle persone, valori tutti che troviamo cristallizzati tra i principi fondamentali delle norme della nostra Costituzione repubblicana. Se oggi, vi faccio una citazione, in tanti ci troviamo qui in tutte le piazze italiane,
cito il presidente Mattarella nel 2019, è perché non possiamo e non vogliamo dimenticare il sacrificio di migliaia di italiani caduti per assicurare la libertà a tutti gli altri, la libertà nostra e delle future generazioni. Ebbene, la Resistenza segnò il riscatto delle popolazioni italiane oppresse da decenni di regime fascista e sfinite da dolorosi anni di guerra. Nella festa della liberazione celebriamo non solo il sacrificio di nostri molti italiani compatrioti, ma anche il loro sforzo ideale di saper guardare oltre, di sperare, di volere costruire un'Italia libera, indipendente e autonoma. E a contribuire alla liberazione e alla rinascita repubblicana del nostro Paese furono esponenti di forze politiche e culturali molto diverse. E ci tengo a dirlo, perché la festa del 25 aprile non è la festa della sinistra, è la festa dell'Italia liberata. È la festa di tutti noi e anche di tutti noi parlamentari che rappresentiamo qui i cittadini della Repubblica. E fra queste forze che furono protagoniste della liberazione ci furono appunto cattolici, liberali, socialisti, comunisti, monarchici e militari. E tante donne, sì, tante donne. Io vengo da Parma e le donne erano protagoniste delle staffette partigiane perché erano più brave, perché erano meno attenzionate, perché avevano il coraggio di farsi vedere, di vincolarsi meglio, di conoscere meglio il territorio. E credo che le donne abbiano un ruolo fortissimo nell'ambito della resistenza e soprattutto nella liberazione del nostro Paese. E voglio citare, tra chi pose le basi di questa rivoluzione, anche illuminati esponenti della resistenza delle valli alpine, che il 19 dicembre 1943, in un convegno clandestino, stilarono la dichiarazione dei rappresentanti delle popolazioni alpine, note come la Carta di Chivasso. In essa constatarono che l'oppressione politica esercitata dal regime fascista era causa della rovina economica e della distruzione delle culture locali, auspicando che il futuro Stato italiano riconoscesse le autonomie politico-amministrative, scolastiche ed economiche dei territori. Disegnarono un sistema politico federale, repubblicano su base regionale, che fu largamente ripreso dalla nostra Costituzione. E ci tengo a dirlo perché sapete bene che le regioni sono previste dalla Costituzione, ma sono entrate in vigore solo nel 1970, quindi è una visione veramente ampia dell'autonomia e del regionalismo di questo Paese, concludo. E queste tematiche delle autonomie regionali sono attualmente molto all'attenzione del Parlamento e di quello che sono le nostre politiche legislative. Il pluralismo delle coscienze antifasciste fu una ricchezza della Resistenza e non un limite da cancellare, e questo permise la rinascita del nostro Paese, che era poverissima, in macerie, ma finalmente libera. E questa ricchezza, lo ripeto, è stata cristallizzata nella Costituzione, che ha avuto il coraggio, l'onore, la Costituzione, grazie al Parlamento, di essere aggiornata però più volte per adeguarsi a quella che è l'evoluzione della società. E quindi celebrare il 25 aprile significa diffondere il messaggio globale della liberazione, significa proteggere l'identità, coltivare la verità, rafforzare la pace, sostenere la nostra Repubblica e valorizzare i territori, i comuni, le comunità che ogni giorno ne incarnano l'anima più viva. Viva l'Italia! Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Vedeste al tocco suo morte pupille, vedeste
in cielo bianchi lastricati, con macchie azzurre tra le lastre rare. Bianche le fratte, bianchi erano i prati. Questo fumava un bianco casolare, sfogliava il mandorlo ali di farfalle. Vedeste l'erba lucido tappeto e sulle pietre il musco smeraldino. Tremava il verde ciuffo del canneto, sbocciava la ninfea nell'acquitrino, tra rane verdi e verdi raganelle. Vedeste azzurro scendere il ruscello, fuori dei monti, fuori delle foreste, e quelle creste aereo castello, tagliare in cielo un lembo più celeste. Era colore di viola il colle. Vedeste in mezzo a nuvole di cloro rossa raggiar la fuga dei palazzi, lungo la ripa ed il tramonto d'oro, dalle vetrate vaporare a sprazzi, a larghi fasci, a tremule scintille. Dormono i corpi dentro i letti oscuri, qualche fiaccola va per i cimiteri, dentro i palazzi, dentro gli adituri, al buio accanto ai grandi letti neri. Dormono nere e piccole le culle. Se avete un figlio o un nipote che sta facendo la terza media o il liceo, le scuole superiori, questo album è da fargli ascoltare. Questo album veramente è quello di Icaro Ravasi, un poeta che ha deciso di inserire nella sua musica famosissime poesie. Il miracolo, ad esempio, dall'album Nuovo Canzoniere, non è altro che la poesia di Giovanni Pascoli, quella che descrive quel momento di stupore quando dopo un periodo di siccità e desolazione la pioggia riporta improvvisamente la vita. Bellissimo sentire in musica le poesie più famose che abbiamo studiato in prima liceo. Il buongiorno si sente dal Varin, Sammy Varin in diretta per voi, e tra poco apriamo anche le linee allo 0292947222, non prima di avervi dato qualche buona idea buona e naturale, genuina, come i prodotti, perché no, che potreste decidere di regalare il 10 di maggio per la festa della mamma. Alberto Acerbis! Buongiorno Sammy, buongiorno a te, un saluto a tutti gli ascoltatori e complimenti ancora per dare lo spazio a questi straordinari cantanti, perché la musica è poesia. È una poesia straordinaria quella che abbiamo appena sentito, questa canzone, hai fatto bene a consigliare, veramente bellissima. Bravo Sammy. Grazie. Avanti così. Allora, chi conosce l'azienda Acerbis, devo fare un piccolo preambolo strano, non è mai così. Allora, chi conosce l'azienda Acerbis da 33 anni
se mi permettetemi, non sono proprio 2 giorni, la storicità di un'azienda è molto importante, specialmente oggi, perché uno oggi si inventa, no? E chi ci conosce avrà letto il nostro opuscolo. Il nostro opuscolo parla dell'azienda Acerbis olio extravergine di oliva, quella del nonno, quella del bisnonno, e anche una linea cosmetica, una linea di integratori. Perché siamo arrivati lì e perché ve ne parlo oggi? Perché l'olio extravergine di oliva, quello buono, quello vero, quello autentico, è un nutraceutico, quindi fa parte di quei prodotti che nell'essere consumati nelle quantità giuste, chiaramente, fattuale, fanno molto bene alla salute, sono ricchi di proprietà straordinarie, quindi è un integratore, vitamina E, fa bene al cuore, combatte il colesterolo cattivo, favorisce quello buono, e da lì è nata la nostra linea cosmetica. Attenti, quando noi Sammy si ricorderà, a quei tempi aveva il codino, cioè capelli lunghissimi, si ricorderà che quando abbiamo iniziato noi 19 anni fa a parlare della bava di lumaca, del muco polisaccaride con tutte le proprietà, le amiche di Radio Padania, Radio Libertà oggi si ricorderanno alcune, ma cosa metto sul viso la bava della lumaca? No, che schifo. Adesso le creme alla bava di lumaca ne parlano un po' tutti. Io voglio ricordarvi semplicemente, care amiche e cari signore, voglio ricordarvi questo. E cari amici, noi abbiamo iniziato la raccolta in questi giorni nei allevamenti convenzionati del nostro mucopolisaccaride, della bava di lumaca. 2 cose, così quando andate in giro per i mercati lo sapete. Una cosa, prima, le nostre chiocciole non vengono sottoposte a trattamenti intensivi. Seconda cosa, le nostre chiocciole mangiano un foraggio a loro delicato, cioè non mangiano quello che noi gli diamo, perché la bava che se c'era è una bava perfetta, pura, straordinaria. 3, lontano da fonti di inquinamento, le foglie, quello che vanno a mangiare. 4, creme biologiche certificate da un ente preposto che non è l'azienda Acerbis, è un ente esterno, perché la pelle è un organo del nostro corpo umano, è il più pesante e come tale va gestito e trattato, deve vivere, deve respirare. Finisco. Perché è importante la crema alla bava di lumaca Rimas biologica e eudermica? Allantoina, collagene e elastina, Sammy, sono i mattoni della nostra pelle, non li trovi perché sei figo, perché vai tante volte in chiesa, perché hai un sacco di grano, no. Quando si finiscono col nostro vivere quotidiano si consumano e tu devi reintegrare, arriva il modo dell'integrazione, quindi troviamo mucopolisaccaride, allantoina, collagene, elastina nella bava di lumaca e stop. Quindi allantoina, collagene, elastina. Faccio l'offerta perché poi non so più cosa dirvi, nel senso che le chiocciole non sono proprio delle Ferrari, no? Una crema alla bava di lumaca, andate se avete voglia in farmacia dalla Beauty Farm e in Salume, andate dove volete voi, una crema alla bava di lumaca, eudermica, biologica, in soluzione all'80%, vi chiedono dai 45 ai 55 euro, non vi rubano niente. Io stamattina voglio sentire i telefoni che esplodono, altrimenti Sammy non si chiama più Sammy e io non mi chiamo più Alberto. 3 creme alla bava di lumaca, 3 scadenza non ce l'hanno, scottatura, psoríasi, dermatiti, cuperose, ustioni, macchie, elasticità, idratazione. 3 creme alla bava di lumaca certificate biologiche, attento Sammy, attaccati bene, sta bene tranquillo, 3 creme, 79 euro. Non pagati trasporto, praticamente 2 vi vengono regalate. Wow. 79 euro ed è un regalo. Credete, se volete fare un regalo mi chiedete il fiocchettino, ve lo mandiamo, facciamo le cose fatte bene, è un regalo pazzesco. Rimas, 35 una crema, trasporto gratuito, 3 creme alla bava di lumaca, 79 euro. E stamattina, entro le ore 12, vi regaliamo anche lo shampoo alla bava di lumaca, basta, 030 68 40 408 per ordinare, 030 68 40 408 oppure olioacerbis.com sezione cosmetica. Scusa se mi sono dato un po' lungo, ma anch'io avevo la mia poesia da raccontare. Vi voglio bene, buona musica, buona informazione. Vai, grazie Alberto Acerbis, vi abbiamo dato una buona idea per la festa della mamma, 10 di maggio, 030 68 40 408, un regalo che magari non avete mai fatto così particolare.
Il buongiorno si sente dal Varin, sono le 9:10, datemi ancora qualche minutino e poi aprirò le linee allo 0292947222, mentre ho tantissimi WhatsApp da leggere, lo sapete, sono in onda anche più tardi, dalle 11 a mezzogiorno, e li leggerò tutti. Dicevamo, sul quotidiano Repubblica l'intervista con Armando Siri, ve ne ho letto un pezzettino, però se ve la leggo tutta e poi non comprate più Repubblica, signori. Anche Vincent è arrivato qua in studio puoi testimoniarlo, hai comprato anche tu Repubblica quest'oggi, ma certo. Guarda, io veramente Repubblica la scarico come un hacker. La scarico, c'era del volgare in questo senso, la scarico proprio come per dire al gabinetto lo scarico, eccetera. Non intendevo. Vorrei salutare quel noto giornalista che abita nella mia zona, Matteo Pucciarelli, che quando ti trovo in giro te ne dico 4. I love you Pucciarelli, tutta invidia perché lui ha 2 orecchini, lui ne ha uno solo, il Vincent, se mi manco quello. Si scherza, certo, ma oggi su Repubblica c'è l'intervista con Armando Siri e quindi un buon motivo per scaricarla come volete o semplicemente per avere maggiori informazioni, perché si parla di scostamento di bilancio o di comunque altre situazioni per aiutare gli italiani. Bisogna mettere d'accordo però il centrodestra e soprattutto Forza Italia, che non sembra molto d'accordo. Che ne pensate voi? Fatemi un WhatsAppino 340 6709 659. Il tempo sta finendo, dice Siri. Bisogna sbrigarsi, anche perché, e infatti guarda un po' che giro la pagina, accise. L'idea dello sconto solo per i redditi bassi, ma è caccia alle coperture, che era un'ideuzza che ci avevano avuto non quelli della Lega già in passato, però è venuta una sommossa da parte di voi ascoltatori dicendo sì, vuol dire che lo sconto va a sempre quelli, e sapete chi intendo per sempre quelli, ma è caccia alle coperture. Vi ricordo che questo venerdì scade lo sconto sulle accise, qualcosa bisogna fare, e quest'oggi c'è appunto un paginone su questo fronte. L'esecutivo in affanno, siamo su Repubblica, in bilico la proroga per tutti gli automobilisti, si valuta il sostegno ai camionisti per il caro diesel, e in taglio basso decreto 1° maggio, punite le aziende in ritardo sui contratti. Nella bozza il salario giusto, quello stabilito dalle organizzazioni più rappresentative. Probabilmente quelle che si sono presentate forse al tavolo. Fatto sta che ne parla oggi, pagina 9, il quotidiano La Repubblica, che poi cambia completamente argomento a pagina 27, ma interessante, la voglia di università che torna a 40 anni. Ci serve per la carriera, il virgolettato. Viola Giannoli ci parla della platea degli adulti che va all'università. Sta crescendo questa platea. Nell'ultimo decennio sono raddoppiati i quarantenni che tornano a studiare in cerca di riscatto o nuove competenze. Non è mai troppo tardi, anche quando gli anni del diploma sono lontani e nel frattempo sono spuntati i capelli bianchi, chi ce li ha, figli, un lavoro, sono sempre di più gli ANTA negli atenei italiani, e cioè gli studenti ultra quarantenni che varcano per la prima volta o per la seconda le porte dell'università. Chi lo fa per se stesso nel tempo ritrovato del pensionamento o per riaccendere passioni chiuse temporaneamente in un cassetto, chi è spento invece dalla carriera, da un avanzamento professionale, chi per aggiornarsi in cerca di punteggi aggiuntivi o titoli nei concorsi, chi vuole reinventarsi, chi sogna un nuovo inizio e ricomincia dai libri. Paginone quest'oggi sugli ANTA che tornano in università, a pagina 27 del quotidiano La Repubblica. E intanto io apro le linee. Chi vuole parlare con me incomincia a irrorare lo 0292947222 con la vostra presenza. Intanto faccio un girettino anche sul quotidiano Il Corriere. Minetti
La grazia è un caso, scrive il Corriere, ma a farci arrabbiare mica poi tanto, perché erano nostri amici i ticinesi, quelli della Lega dei Ticinesi, vi ricordate? E vabbè, giustamente, come del resto fa la Lega, difendono la loro terra, in questo caso il Canton Ticino. Il caffè di Massimo Gramellini oggi sul Corriere titola Ticino e lontano. Dovete ridere, mi raccomando. Da quando la Svizzera, in un momento di sensibilità, ha avuto l'idea di far pagare all'Italia le spese ospedaliere degli ustionati di Crans-Montana, la simpatia che da sempre caratterizza i rapporti tra i due popoli confinanti ha raggiunto vette inesplorate. La richiesta di Berna è abominevole, ha detto Attilio Fontana, presidente leghista della Lombardia, forse per distinguersi dalla premier Giorgia Meloni, che l'aveva considerata ignobile. La Lega del Ticinesi ha risposto con altrettanta cordialità, definendo quelli dei nostri governanti starnazzi e tempesta di cacca italica e minacciando ritorsioni sui frontalieri. Se ai nostri vicini del sud non sta bene pagare per i loro concittadini, a noi non sta bene che paghino i contribuenti elvetici. Parlano loro che ogni giorno vengono a scaricare l'immondizia da noi per evadere la tassa sui rifiuti. È stata l'inoppugnabile replica di un vicino del sud, cioè di Varese, sui social. In questa disfida dei danè si fa fatica a rimanere neutrali, da italiani ma anche da esseri umani, però colpisce che tra chi si insulta al di qua e al di là di Chiasso, molti appartengono alla stessa famiglia, quella dei sovranisti, fratelli che si comportano come figli unici, dato che per sua natura ogni sovranista pretende di sovraneggiare sugli altri. Al fine di riportare un po' di serenità servirebbe un paciere che, pur condividendo la loro visione del mondo, facesse della pacatezza il suo tratto distintivo. Che ne direste di Trump? No, scusate, non sento le risa. Non fa ridere Massimo Gramellini? 0292947222. Chi vuole entrare in diretta adesso lo può fare. Pronto? Pronto, sono io? Buongiorno. Buongiorno, scusa, ma se mi non ho capito, tu apri le linee e poi continui a fare la rassegna stampa? Cioè, non, tra una telefonata e l'altra leggo le notizie. Ho capito, vabbè, no, perché sono una piccola critica. Vuoi andare in diretta subito? Non vuoi attendere? Non puoi attendere un minuto? No, certo, no. Comunque privilegiare l'articolo di Gramellini a discapito di ascoltatori va bene, ma va benissimo. Solo una considerazione su Berlusconi. Hai fatto bene a ricordare Forza Italia, me lo ricordo anch'io quando sulle superstrade vedevo questi cartelli, no? Di questi bambini che mi inquietavo un po', e infatti le mie inquietudini hanno poi trovato conforto nella realtà, perché si è rivelato quel che era. E volevo semplicemente far notare che Berlusconi è quel signore che diceva i comunisti, e poi attualmente, ma anche prima nelle sue televisioni ci lavorano i comunisti Berlinguer, Sansonetti e C. E poi concludo dicendo che Berlusconi è venuto alla ribalta, ovviamente per farsi affari suoi, ma il suo scopo principale è stato quello, e del suo movimento, di far fuori la Lega, e ci è riuscito perfettamente. Meditate, gente, statemi bene, ciao. Grazie. Il dubbio è sempre quello, se non fosse arrivato Berlusconi, la Lega dove sarebbe arrivata? Dubbi, domande, profezie, se la teoria della messa in scena prende piede anche tra i MAGA. Le meditazioni sul Corriere a pagina 13, naturalmente sull'attentato fallito a Trump, fioccano le foto generate con l'intelligenza artificiale, quello che sta mangiando mentre tutti scappano, è vero o è finto? Ma ormai non crediamo più a nulla, veramente. 0292947222. Chi vuole entrare in diretta? Pronto? Ciao Sammy, sono Marco D'Amato. Buongiorno. Allora, quello che ti ha scritto che Marina ha già scaricato Giorgia sono stato io. Perché il PD non sono più comunisti, sono progressisti, e Marina e la famiglia Berlusconi è una famiglia progressista, ok? Allora, quello che mi preoccupa, Sammy, è che ormai non si vota più pro, si vota contro. Lo abbiamo visto con il governo Draghi, no? Gli italiani hanno votato Giorgia Meloni perché
era l'unica che non è entrata nel governo Draghi. Le manifestazioni ormai da qualche anno si fanno contro, ok? Si fanno contro Israele, si fanno contro le brigate ebraiche. Al referendum gli italiani non hanno votato per, hanno votato contro il governo, perché questo governo ha tolto il reddito di cittadinanza al sud e praticamente non sta facendo abbastanza di destra. Quindi noi dobbiamo stare molto attenti in questi mesi che ci dividono dal voto, perché altrimenti sicuramente chi voterà contro di noi, ma non soltanto i nostri nemici, i nostri avversari, ma anche quelli che ci hanno votato 4 anni fa. Quindi attenzione italiani, e occhio all'Islam. Io lancio un appello ai sinistri che votano ancora PD. Siete contenti di farvi islamizzare, vero? Ciao Sammy. Grazie. Il Corriere a pagina 31, ecco la foto dei 100 barboncini allevati nel degrado e poi venduti anche a 2.800 euro, e voi imbecilli che li comprate. Siamo a Pisa, ecco i cani sequestrati, denunciata la titolare. Un allevamento abusivo a Castelfranco di Sotto, nel Pisano, è stato sequestrato. I 101 cani, soprattutto barboncini, sono stati affidati all'ENPA e collocati in rifugi in Toscana, Umbria, Liguria e Piemonte. La titolare, originaria di Massa, 46 anni, accusata di maltrattamenti sugli animali e di abusi edilizi. Ne parla oggi in un paginone il quotidiano Il Corriere, che parla poi anche di alcol, l'allarme, donne e minori. Pagina 40, signori, cresce il fenomeno del bere per sballarsi, un boom dell'84% nell'universo femminile. Aumento anche del consumo fuori pasto di alcol. I rischi connessi di mortalità e malattie, serve prevenzione, il ruolo del non profit. Ne parla oggi il quotidiano Il Corriere a pagina 40. Chiamate 0292947222. Chi vuole parlare con Sammy Varin, questo è il momento giusto, signore e signori. Non si vince nulla, ma vincete il fatto di poter dire il vostro pensiero, qualunque esso sia. Chiamate 0292947222. Mentre il quotidiano Il Giornale tra i titoli mette anche l'allarme lupi solitari. Che cosa intendo dire? Pagina 5 del quotidiano Il Giornale. Allarme lupi solitari. L'Italia monitora jihadisti e anche la pista interna. È un retroscena, ma a scriverlo è un certo Fausto Biloslavo. Dopo l'attentato a Trump c'è il timore di un gesto emulativo anche qua in Italia. Il clima d'odio sta superando i limiti. Nei cortei Meloni è raffigurata a testa in giù, come Mussolini a Loreto. Alcune sue foto vengono date alle fiamme, gli slogan sempre più violenti. È improbabile che in Italia accada un attentato fallito come quello a Trump. La nostra realtà è diversa, ma si sta riflettendo su alcuni soggetti potenzialmente pericolosi che potrebbero preparare qualcosa, anche se non così eclatante come a Washington l'altra sera. Così ha spiegato al quotidiano Il Giornale una fonte di alto livello della sicurezza interna. 0292947222. Pronto? Ciao Sammy, sono il Walter. Quella... C'è un buco, io mi infilo. Ciao. Ciao. Vabbè, lupo solitario, io so che il lupo solitario, l'unica azione che vuol fare è quella di procurarsi il cibo. Questi non li chiamerei lupi solitari, ma li chiamerei coglioni genericamente. La cosa che volevo dire è che prima di ogni consiglio dei ministri dovevo mettere la sigla del liberamente di Radio Libertà. Parole. Allora, al cinema anche questo governo da circa 700 milioni di euro all'anno, e la Fenice di Venezia, che si è comportata così bene, che è un teatro magnifico dove sono tutti dei professionisti super, prende di contributi dallo Stato 29 milioni di euro all'anno. Senza quei 29 milioni di euro, questi maestri così bravi, che sono il top del top del top, andrebbero a casa. Io non ho mai visto un artista, qualunque esso sia, che ha la 13ª,
le ferie pagate, la malattia, quelli sono artisti o sono imbucati? Non lo so, dimmelo tu, Sammy, perché io non riesco a trovare la differenza. Cioè, io la differenza la conosco, trovala anche tu. Ciao, Sammy. Grazie per la meditazione oggi su tutti i quotidiani. Mentre sul quotidiano, siamo sul giornale, anche qua, l'Islam invade Venezia. 7 candidati col PD e volantini su Allah. Il partito di Al-Islam pesca dalla comunità bengalese. Vogliamo una grande moschea. Ed eccolo qua il volantino scritto in arabo, o meglio in bengalese, per quello non mi sembrava arabo, io che me ne intendo, per le elezioni di fine mese, fine maggio, Marghera Venice, Marghera Municipalità, elezione del Consiglio Comunale di Venezia, vota lista azzurra con Sayed e Ritu. Gli stiamo facendo una bella pubblicità, ma ragazzi c'è da avere paura, perché il connubio tra immigrati e PD è ormai su tutti i quotidiani. Pronto? Pronto, mi sente? Buongiorno. Gino, mi sente? Prego. Nulla, ha detto bene lei ora le sue ultime parole, il connubio tra immigrati e il PD, ma questo PD non si riesce proprio a capirlo, ma nemmeno l'area riformista del PD, quelli che dovrebbero quantomeno opporsi a queste scellerate politiche della loro segretaria. E ecco, abbiamo un partito d'opposizione dove non ci si capisce nulla, non ci si capisce e sembra che addirittura sia contro l'Italia e gli italiani, non a favore, contro. Tutto qui, grazie. E dici niente. A pagina 13 del giornale, la Coldiretti, barricate sul Made in Italy. Ragazzi, in un momento del genere siamo tutti invogliati a comprare la merce che costa meno, ma questi ci stanno imbrogliando dicendo che è roba italiana, che invece arriva dall'estero. Ieri 10.000 agricoltori hanno invaso il Brennero. Prandini, basta con il codice doganale, che è proprio quello che ci permette di comprare roba dall'estero e farla risultare italiana. Dai prodotti falsi provenienti dall'estero un danno stimato da 20 miliardi. Sale l'allarme caro gasolio e fertilizzanti. Oggi sul quotidiano Il Giornale. Pronto? Buongiorno signor Sammy Lisetta. Ciao. Allora, mi è venuta un'idea. La guerra in Ucraina, signor Sammy, la mia idea, ripeto, su come farla terminare. Allora, la guerra in Ucraina non finisce più. Io trasmetto una mia idea per un'eventuale soluzione del conflitto. Allora, l'ONU convince Zelensky e Putin a ritirare le loro truppe dal Donbass. Tutti e due salverebbero la faccia. Subentra l'ONU a garantire la pace. Dopo 3 o 4 anni, l'ONU ancora indice le elezioni e chi vince decide se andare con Kiev o con Mosca o restare autonomo. Signor Sammy, è solo un'idea, ma non ho mai sentito nessuno percorrere questa strada. Tutto qua, io la saluto e buona giornata. Grazie, buona giornata. Lisetta for Premier. Sempre sul giornale Kranz, l'Italia non pagherà le spese e i ticinesi che rispondono starnazza. La Lega ticinese, che erano nostri amici, li amavamo. Però ognuno si è sempre fatto i fatti propri, la Lega da questa parte, i ticinesi dall'altra. La Lega ticinese accusa l'Italia di starnazzare sulla vicenda delle fatture per le spese sanitarie dei feriti di Crans-Montana e non ci sta che siano i contribuenti svizzeri a pagarle, quanto è comparso sul Mattino della domenica, organo ufficiale del partito di maggioranza nella Svizzera italiana. Non solo, secondo la Lega ticinese, gli italiani andrebbero castigati per tutta risposta, bloccando le entrate fiscali che il governo di Berna deve versare a Roma. Bastardi, ma lo so, la Lega è la Lega, pensa al proprio territorio e non è una novità. Siamo sempre sul quotidiano Il Giornale, a pagina 23, scostamento di bilancio, sì, no, boh, scostamento solo con l'ok europeo.
Giorgetti conferma la linea. La risoluzione sul DFP, questa cornice iniziale per la programmazione economica finanziaria, allargherà i margini di bilancio, ma serve il sì di Bruxelles. Arriva il decreto lavoro, previste misure per rafforzare i rinnovi contrattuali, più garanzie per rider e caregiver, potenziati gli incentivi all'occupazione stabile. Oggi succede tutto questo. Ancora una chiamata, pronto? Pronto? Uela. Buongiorno, ciao Sammy. Ciao. Senti, io volevo intervenire per la faccenda dei rimborsi di Tramontana, sono Silvio da Torino, scusa. Io ho avuto la stessa esperienza, no, non questa gravità, comunque sono stato ricoverato in Francia un paio di volte perché vado spesso a scalare da quelle parti lì, al di là del confine, ma praticamente non è che costa 10.000 euro al giorno l'albergo in Francia. Lo Stato italiano ha pagato l'80%, sono stato operato, il 20% l'ho pagato io, ma ho sentito parlare ieri in televisione di 70.000 euro per 15 ore. E che cos'è, scusi? Gli facevano, gli davano un ligottino d'oro insieme, le cifre sono assurde. Volevo solo fare notare questa cosa. Ecco. Comunque esiste degli accordi in base ai quali poi dopo la sanità del tuo paese deve pagare l'80%, però questi qua stanno cercando di rubare, di fare una rapina. Grazie caro, e la vergogna appunto che arrivi da una zona ricchissima come la Svizzera. Ancora una chiamata, ma intanto vi ricordo che non una chiamata nel senso che mi ha fatto pollicione che ho finito. Vi ricordo che a pagina 25 del giornale c'è un bell'articolo su Oriana Fallaci, la ragazzina ribelle con le bombe nascoste nell'insalata. Esce il libro di Riccardo Nencini, Mai stanca di vivere, racconta la giornalista dall'infanzia alla trilogia post 11 settembre. E con questa notizia, ringraziando Alessandro Gnocchi che la pubblica oggi sul quotidiano Il Giornale, Sammy Varin ringrazia Francesco per la gentile regia, tutti voi per il gentile, mica tanto ascolto, ma siete tosti come sempre, vi amo così. Ci risentiamo alle ore 11. Avete